Partenope. Incanta po soli a luna sta città, ma pure la storia sua ci fa ricreare. Già lo dicevo mere tanto tempo fa che stavano le sirene a questi costi qua. E si voleva o tratte mare attraversare, o canto le sirene faceva fatturare. Perciò nessuno mai riusciva a passare, fino a perdere la rotta e a si schiantare. Ma Ulisse, a circe buona consigliata, che ricchi e compagni appilate, si facette incatenare all'albero della nave per sentire o correre e sirene che cantava. E sirene queste non lo sopportavano, e a mare per s'accirre se menavano. Ligea serenaia a Punta Campanella, e a costa a diventare assai più bella. A San Giovanni a Teduccio iette le ucosie, e murette lassanno là tanta malinconia. O scoglie megaride partene per Sarenaia, e volette morì a questa vista bella assai. Ca si fermai nei primi marinare, incantate lo panorama e do mare. Goppo Montechia iette di casa, come era vista io sola covase. Questo è il punto ad una scelta città, che partene per subito volette la chiamare. A ricordo la sirena, che volette morire qua, e ognuno a questo posto si voleva fermare. A così la città piano piano si allargaia, e con Palepoli e con Neapoli si ammiscaia. A tanne, Napoli è stata la città sola, e ancora oggi si ci campa di consumo. Si guarda Castel dell'Ove e Pizzo Falcone, trigna l'occhio e prova commozione. Ti s'allarga il cuore quando ci accosta, pensando alla storia antica di sti posti. Ma si guarda meglio in coppo scoglia, senza pensare o castirla con commoglia, c'è poverina sirena che guarda il mare e chiagna cantando sti parole amare. Io volette venire a morire a questo punto qua, per lasciare il più bello posto a dove guardare. Sta città, con Mario solo ti fa consolare, e ci campa buono chi si sa accontentare. Ma oggi, che delinquenza e che monnezza, Napoli ha perso cuore e la contentezza. Com'è triste a guardare Napoli cagnata, confrontandola con la città quando era beata. E si parteneva che ogni coppi scoglia, pure a me il cuore mi si scioglie, non sopportando lo sconforto di sta città, che a sto degrado non si riesce a ripigliare.